Ecco Luigi Cipriani cosa deve fare per una ciabatta, guardalo. Guarda cosa deve fare per una ciabatta, guarda, guarda. Guarda come si è ridotto, a 50 anni, guarda. Guarda, guarda. Vedi il bastone. Lo pianta. Guarda ragazzi. Per 2 euro di ciabatta, guarda cosa sta combinando, guarda. Eccolo! Guarda, 2 euro di ciabatta, ecco. E adesso torna però, Adesso torna. Ah, ma col bastone vieni dritto. Lanciami la ciabatta. Ok, dov'è? Guarda, guarda la ciabattina, guarda. Tac. Ecco. E le ciabatte riunite. Adesso vediamo Luigi. Adesso voglio ridere. Vai, vai, che tanto su YouTube finisci. Devi rifare il tragitto di prima. Non te la prendere con la vegetazione. Ascolta pa, ma se vai dritto da là non fai prima? No, se vai dritto di là che poi passi da là sopra.